ritrovati ad una nuova edizione del TG Flash di New Sicilia. Sono state tumulate ieri pomeriggio al cimitero di Piana Traversa a Favara, in provincia di Agrigento, le salme di una migrante e 2 neonate. Nello specifico si tratta di una donna non identificata e 2 bimbe, Camara di 6 mesi e Silla Lina di appena 1 mese circa, morte durante la traversata del canale di Sicilia. Per le vittime è stata officiata la benedizione sia cristiana che musulmana. Divengono definitive le 5 assoluzioni disposte dal GUP Donat di Sarno nell'ambito del procedimento in abbreviato nell'inchiesta Resilienza e Resilienza 2. Tra le assoluzioni quella del capo Ultras rosanero Johnny Giordano, accusato di concorso esterno all'associazione mafiosa e per il quale la pubblica accusa aveva richiesto la condanna a 10 anni di reclusione. Analoga condanna era stata chiesta per Marilena Torregrossa. Definitive invece le assoluzioni di Matteo Lo Monaco e Gaspare Giardina. I 28 condannati hanno tutti impugnato il verdetto di primo grado e a breve si conoscerà la data d'inizio del processo d'appello. I giudici della Corte dei Conti hanno assolto l'ex direttore generale dell'ARPA Francesco Licata di Baucina, che così non dovrà risarcire 98.000 euro alla regione siciliana. Non ha retto l'accusa secondo cui Licata di Baucina avrebbe assunto come dirigente dell'ARPA Sicilia un funzionario dell'Istituto Superiore per la Protezione e la Ricerca Ambientale non appartenente al ruolo della dirigenza, violando le previsioni di legge in materia di contenimento della spesa e di mobilità del personale pubblico. E in chiusura lo sport, la Serie B lascia poco spazio ai festeggiamenti per il Natale e consacra la giornata di Santo Stefano, lunedì 26 dicembre, per chiudere il girone di andata con la 19ª partita di campionato. Per il Palermo in campo a Brescia alle 12:30 contro le Rondinelle sarà la prima gara della stagione senza il calciatore squalificato per l'ammonizione rimediata domenica scorsa contro il Cagliari. Non sarà un'assenza di poco conto considerato l'ottimo rendimento che il centrale rumeno ha avuto da quando veste la maglia rosa. È tutto per questa edizione, nuovi aggiornamenti alle 14. Natale ad Acireale. Dall'8 dicembre all'8 gennaio nel centro storico mercatini, circuito dei presepi d'arte, la casa di Babbo Natale, la pista di pattinaggio sul ghiaccio, concerti musicali nelle chiese, laboratori, il trenino turistico natalizio, oltre a tante iniziative di solidarietà. Il 24 dicembre alle ore 20, Uzzukku, tradizionale accensione. L'amministrazione comunale augura buone feste.